Seconda semifinale per la Summer Cup Open Serie A Quartio United contro TM Impianti In palio un posto in finale contro gli Angeli Azzurri Subito pericolosissimo il Quartio United con questa conclusione di collo pieno Salta, vola e salva i suoi La risposta per il TM Impianti con questa conclusione di skulko Con Ollano che blocca la sfera in due tempi E arriva il primo episodio del match Con Mbup che entra in aria e viene atterrato in uscita da Sata E con il VAR il direttore di gara assegna il rigore Dal dischetto si presenta Matteo Sizia Ma Sata compie un grande intervento Si resta sullo 0-0 Dal calcio all'angolo che ne scaturisce Ancora un'occasione con Mbup Il palo salva il TM Impianti Al quindicesimo minuto si sblocca il match Con il gol siglato da Matteo Sizia Che porta in vantaggio il Quartu Occasionissima per il pareggio per il TM Impianti Su questa rimessa battuta da Rice Arriva il colpo di testa di Azzeni Che si spegne sul palo E termina in questo momento la prima frazione di gioco Quartu United avanti 1-0 Grazie al gol siglato al quindicesimo minuto da Matteo Sizia Dopo soli due minuti dall'inizio della ripresa Il TM Impianti trova il pareggio con il gol siglato da Matteo Azzeni 1-1 Ma nemmeno il tempo di festeggiare che il Quartu United ripassa subito avanti Ancora un errore della difesa E Mbup ne approfitta per il 2-1 Quartu United E al quarantesimo arriva il gol del 3-1 Con questo sinistro ad incrociare bellissimo di Matteo Sizia Doppietta personale per lui Ma il TM Impianti è dura a morire E al quarantaduesimo arriva il gol Che riaccorcia le distanze Ed è ancora Matteo Azzeni a siglarlo Il 3-2 Ma come un fulminaccio al sereno Al quarantaquattresimo arriva il 4-2 Per il Quartu United siglato da Mbup Doppietta per lui E a chiudere definitivamente i giochi Ci pensa al quarantacinquesimo carta Che si invola tutto solo E una volta arrivati in aria Non sbaglia Il Quartu United chiude i conti sul 5-2 E su quest'ultima occasione per il TM Impianti Con la palla che si spegne largamente sul fondo Termina la semifinale Il Quartu United vola in finalissima Contro gli Angeli Azzurri